Amen. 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 Que le Seigneur vous bénisse. Signore vi benedica. Nous sommes dans la joie Siamo nella gioia de partager la parole. di condividere la parola. C'est une joie d'écouter la loi de l'Éternel. La Bibbia si dice è una gioia ascoltare la legge dell'Eterno. C'est une joie È una gioia d'apprendre de l'Éternel di imparare dall'Eterno. une bonne nouvelle, Una buona notizia, une parole, una parola, une révélation. una rivelazione, C'est une grâce. è una grazia. Et je sais que Dieu a la capacité E so che Dio ha la capacità de nous orienter, di orientarci, de nous enseigner, di insegnarci, de nous révéler di rivelarci certaines choses, alcune et cose, surtout les choses cachées, soprattutto le cose nascoste, car il est merveilleux. perché è meraviglioso. Nous voulons parler sur la consécration. Vogliamo parlare della consacrazione. C'est un sujet, je sais que Batubengi Balobela Kangote, È un argomento che non è mai parlato tanto, à cause, il y a conséquence nango, a causa della conseguenza che comporta, à cause du résultat nango. a causa del risultato che consegue. C'est un sujet trop lourd, même trop compliqué pour les autres. È un argomento pesante, complicato per tanti. Donc parler de la consécration, Quindi parlare della consacrazione et ça, qu'on pousse batuna une vie au-delà ya oyo basalakana. quindi spinge le persone a vivere una vita al di là di ciò che vivono quotidianamente. C'est-à-dire si nous avons des gens qui aiment le Seigneur, qui servent le Seigneur, Quindi se abbiamo persone che amano, che servono l'Eterno, la consécration quindi la consacrazione et qu'on pousse bisoto che ne au-delà ya oyo sito ci sa. spingerà ad andare al di là di ciò che facciamo comunemente. La Bible parle de la La consécration. Bibbia parla della consacrazione Dans Romains chapitre 12, in Romani 12, Romains 12, Romani 12, versets 1 à 4. verso 1 a 4. Romains 12, Romani 12, versets 1 à 4. verso 1 a 4. La Bible parle de la consécration. Batangeli biso. Leggiamo la parola del Signore. Romani 12, 1 a 4. Vi esorto dunque, fratelli, per la misericordia di Dio, a presentare i vostri corpi in sacrificio vivente. Otanga verset moko en français, verset moko en italien, parce que Romains 12, du 1er au 4e verset. A Dio questo è il vostro culto spirituale. Leggiamo in francese. Romains 12, 1. Je vous ordonne donc, frères, par les compassions de Dieu, à offrir vos corps comme sacrifice vivant, saint, agréable à Dieu, ce qui sera de votre part un culte raisonnable. Non conformatevi a questo mondo, ma siate trasformati mediante il rinnovamento della vostra mente, affinché conosciate per esperienza quale sia la volontà di Dio, la buona, gradita e perfetta volontà. Verset 2. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Verso 3. Per la grazia che mi è concessa, dico quindi a ciascuno di voi che non abbia di sé un concetto di più alto di quello che deve avere, ma abbia di sé un concetto sobrio, secondo la misura di fede che Dio ha assegnata a ciascuno. Verset 3. Par la grâce qui m'est donnée, je dis à chacun de vous de n'avoir pas de lui-même une trop haute opinion, mais de revêtir des sentiments modestes, selon la mesure de foi que Dieu a départie à chacun. Verso 4. Poiché come in un solo corpo abbiamo molte membra e tutte le membra non hanno una medesima funzione. Verset 4. Car comme nous avons plusieurs membres dans un seul corps et tous les membres n'ont pas la même fonction. Amen. Nous avons
ici l'apôtre Paul parle de sa consécration et la consécration des chrétiens de Rome. Qui l'Apostolo Paolo parla della consacrazione e della sua consacrazione è riferita anche al popolo dei cristiani di Roma. Alors, bien ça qu'on exhorte bino offrir votre cœur. Je suis très content parce que la lettre a été adressée aux chrétiens de Rome. On se retrouve dans Rome, verset à Rome, dans Romain, bino be la capitale en haut. Donc, vous avez la grâce à vous bénéficier dans mon assemblée. Quindi sono la gioia perché questa parola è proprio dei Romani e siamo qua a Roma, nella capitale, quindi siete al 100% pronti a beneficiare di questa parola. L'apôtre Paul a solo a offrir, c'est-à-dire il y a coupé Sanzambe bomo inabino lokola sacrifice. E quindi l'Apostolo Paolo esorta il popolo a dare il corpo come sacrificio, l'esistenza come sacrificio. A offrir à Dieu. Offrire a Dio. Votre corps, votre âme, votre esprit. Il vostro corpo, la vostra anima e il vostro spirito. C'est-à-dire la consécration. Quindi la consacrazione. E sali come pesa lokola libonza ponanza. E quindi è come darsi come un'offerta totale per Dio. C'est-à-dire que moto azali ayebi que la persona conosce la sua esistenza ma dice il Signore mi prende e mi faccia di me ciò che vuole. C'est pourquoi aujourd'hui dans nos églises per questo oggi nelle chiese besoin de chrétiens consacrés. C'est un besoin même de l'église. È un bisogno reale della chiesa che ha bisogno di cristiani consacrati. Nous n'avons pas besoin aujourd'hui à des chrétiens inutile, mais l'église a besoin des hommes et des femmes consacrés au Seigneur. La Chiesa non ha bisogno di cristiani che fanno soltanto rumore, ma di uomini e di donne consacrati all'Eterno. C'est un besoin du moment. È un bisogno del momento. Parce que ceux qui sont des chrétiens consacrés à 5. Perché anche se abbiamo almeno 5 cristiani consacrati nella Chiesa, le nostre chiese non saranno camminando come camminano spesso oggi. Dico, se abbiamo nelle chiese almeno 5, dico anche 3 cristiani consacrati come vuole il Signore. Parce que coloro che hanno sconvolto il mondo erano 12 meno 1, 11. Mais la Bible nous dit ces gens qui ont bouleversé le monde sont arrivés chez nous. La Bibbia dice le persone che hanno sconvolto il mondo sono giunti in questa città. Bazalaki 11. Erano 11. Balobi bateau bazo bouleversé et non une ville et non un pays, mais monde. Hanno detto le persone che hanno sconvolto non una città, non un paese, ma il mondo sono giunti. Bazalaki bateau pambate. E non erano persone qualunque. Bazalaki bateau lokola bateau nyoso te. Erano più persone qualunque. Et donc on a qu'on différencier bateau wana ba bouleversé qui monde ezali la manière ya kopesa mitema na bango pa ya. Il modo in cui loro si differenziavano dagli altri, il modo in cui hanno dato la loro vita per Dio. Ezala bateau musu ba pesa nzambe motema na moi tamba ko récupérer mais ena bato musu ba pesa pona libela. Persone a volte danno il cuore al Signore ma con l'intento a volte di recuperarlo. Invece queste sono persone che hanno dato il cuore a Dio per sempre. Bango bazalaki 12 apôtres ba bouleverser le monde. 12 apostoli. Nous avons combien de chrétiens che hanno sconvolto il mondo, ma oggi quanti siamo cristiani nel mondo? Donc nous avons des chrétiens où même na parcelle avant ou bien na lupango ou bien na quartier na avenue. Que nous avons un chrétien. Ci sono cristiani nei quartieri, nelle case, nei condomini, ma la gente non sente che ci sono la presenza dei cristiani. Donc ce que vous avez bas chrétien à lelo bas sérieux mais la mot qui les a qui bouleversé heureusement ba oyo ya consacré ba précédent qui avant. Mais se era soltanto per i cristiani che sono oggi non si sentirebbe la presenza di Dio, ma per fortuna c'erano i primi che erano consacrati che avevano sconvolto il mondo. La Bible nous dit ces gens-là. La Bibbia dice queste persone erano persone della stessa natura. Ma la loro consacrazione per il Signore era veramente di valore. Et aujourd'hui nous avons des chrétiens besoin. Vraiment c'est un besoin. Il y a pas église, il y a pas domaine belé. Nous avons besoin des apôtres consacrés, des pasteurs consacrés, des chrétiens consacrés au Seigneur.